la pipa, la pipa elettrica stelle, non la conosci la pipa elettrica? l'avevo trovata e me l'aveva avanti qua, non è che siamo dei perla come voi che ancora fumate quelle schifezze. De Keteler, grandissimo gol, hai visto De Keteler, ah no, ah no, non hai visto De Keteler, che grande gol che ti ha fatto De Keteler, hai visto, io lo sapevo, va via dai perla e, ma sì, ma così che va a finire, va via dai perla e, è così che Keteler, stelle fa caldo, stelle, fa un caldo boia, quest'anno è davvero dura, siamo al 20 settembre, ero 34 gradi quasi, ah, io voglio stare dove è caldo, me ne frega un cazzo, basta, io voglio vivere al mare, adesso andò, figa figa, che video di merda questo, non ho detto un cazzo, vabbè, ogni tanto ci può stare, io non ho detto mai un cazzo, non ho capisco un cazzo. Good night. Cos'è?